Grazie a tutti, sono Michele 3146, è venuta nuova, è il governo. Perfetto, fai stai per l'es chalk, buongiorno, grazie a tutti, grazie a tutti. Ok Bene, bene, sì Cosa ragazza? poi c'è una sorpresa e' un po' molto pesante e' un po' tutto il giz billy la 2500 23 e Grazie a tutti. Muscatzeri Giante, ciò che cari va bene Piccio un piccio, un piccio spagnolo Va bene, va bene, va bene Ok C'è un pozzo C'è un pozzo C'è un pozzo C'è un pozzo Si gioca Oh dai, si parta Ti parta e salire Ti parta e salire Sì C'è un pozzo Non pozzo Con un pozzo C'è un pozzo Questa è un pozzo D' resultato C'è un pozzo Non vediamo Grazie a tutti. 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 a tutti.